Oggi si fa la storia, finalmente Giovanni Onori potrà suonare la sigla di Barsquad Vlog Oggi suonerai la sigla di Barsquad Vlog Oddio che spettacolo! Non so che li hai preso In faccia non respiro, un nuovo momento Ragazzi, questa è Manoel Sembra una nuova Jordan appena uscita Un bico fresco fresco Da dopo il successo del tiro a canestro abbiamo questo nuovo giochino qua Il campo base è pieno Buono! Con la pallina di... Buon inscrizione sono Riccardo Tutto Eccolo! Vino rosso e cola! Eccolo! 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 Però Però Ci hai insonrisa! Questo è un riusc长io qui ho fatto il corso è un parrucchiere no nessuno vuole vedere a